Ma quel che è sull'albero, eh? Qua è in rio, non solo sull'albero. Sì, il nostro se spoglio qua in Napoli. Qua è l'albero, mi sull'albero sono quasi l'albero. Arrivederci, buonasera. Io ho questo frasco qua che mi dà fastidio. Tanto mentre aventrò, come andiamo a far. È proprio l'albero. È bellissimo, è l'albero ghiant. Grazie.